Alla prossima, la rosa, la rosa, la rosa, la rosa, la rosa, la rosa. Alla prossima, la rosa, la rosa, la rosa, la rosa. Alla prossima, la rosa, la rosa. Alla prossima, la rosa, la rosa, la rosa, la rosa. Calma! Calma! Usi, lavorai sotto, non legai sotto! Lavora! Usi così, bravo! Colpi i colpi i colpi. Buona, così, ma buona, buona, non ti colpisci con la mano giù. Vai, la voglio fregge. Hai pianti, hai il tronco. Muovi il tronco, muovi il tronco, così, avvicinati. Sì, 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 così. E via tu, ti tagli le mani, la mia luce. Vai, così, bravo, bravo, così, così, continuo così. Muovi il sinistro, muovi il sinistro. Muovi il sinistro e forte il destro. Non ti fa attaccare, gira. Via, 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 fai tu. A porta il destro. Di più, a vedete, fa di più. Sinistro, sinistro, sinistro. Così, avanza piccoli passetti. Vai, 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 stai là. Vai, dai, dai. Non ti ha col destro. Mi scala la mano a me sotto, dai. Lavora sotto, la mano, lascia, rimane le mani. Dai, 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 dai. Basta, me ne ha uno a due, dai. Foste il destro, la mano, poste il destro. Foste il destro. Dai, dai, dai. Così, bravo. Continua l'azione. Continua l'azione. Vieni col montante, vieni col montante. Prendi tu il centro del rito. Su, via. Vici con se cante. Dai. Lavorala, piega le gambe a lavora, piega le gambe a lavora, chiudi! Dai, a me devi forza all'angolo, dai! Lascia, lascia! Non fate cazzate, devi lavorare da vicino! Dai, dai, dai! Dai, dai, presto, presto! Lavora, lavora! Su 200 che si, via, via, presto! Prestalo! Dai, a me devi, dai! Così, via, bravo, bravo, dai! Presta, presto, presto! Dai, dai, su, su, centro lì, così! Vieni, altre mani sotto! Bravo, dai! Altre mani sotto! Altre mani sotto! Così, sì! Vai, vai sotto, sotto! Sotto! Vai, vai, va! Vai, vai! E adesso! Vai! Vai sotto, sul pegato! Doppia, sul pegato! Doppia, sul pegato! Oh sì, oh sì! Doppia, sul pegato! Sotto, sotto! Sotto, sotto! Sotto, sotto! Sotto, sotto! Sotto, sotto! Alta le mani! Porta le mani Damiano, porta le mani, piega le ginocchia da vicino, pure i mostranti interni Damiano, guarda i mostranti interni Damiano, a ogni ripresa qualcuno che asciuga i due angoli, Damiano Eccolo, arriviò tutto, arriviò tutto, eccolo bravo, piega le mani in alto, Damiano, alza le mani Dai, ti riuscimi, dai, li damiano in alto, dai, li damiano in alto Mette il mostranti interno Damiano, giro giro guadagli Tempo uno due, dai, dai, entra dai, entra dai, entra dai Fidato dai, fidato dai, fidato dai Damiano, un primo. Damiano, un postante interno da vicino. Boccalo, boccalo, boccalo. Vai Damiano, vai Damiano, vai. Vai, c'è la campione Damiano. Damiano, un postante interno pure. Piegale il sinosso. Piegale il sinosso. 30 secondi, 30 secondi. Poggato interno Damiano, interno. Poggato interno Damiano, da vicino. Interno Damiano, doppiano gancho, dagli. Non stavoletto armare. Applausi l'amare. Daniano, li aiuta noi. Tisto, diamo. Diamo che pop спia col gancho. Quarto round. Grazie a tutti. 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 a tutti.